Personaggio incredibile, io ringrazio ovviamente Mauro Tavella per avercelo portato, è una persona incredibile, lo inquadriamo assieme alla traduttrice Maria Cristina Piccini, potevo anch'io parlare il francese, ma è un francese del sud con inflessioni marsigliesi, perché invece è meglio, insomma, lui chi è? È semplice, è nato il 6 agosto del 1965, quindi tra pochissimo compierà 50 anni, ha vinto 2 titoli mondiali enduro moto, 11 vittorie alla Parigi-Dakar, di cui 6 in moto e 5 su auto. Non sono stati molti i piloti che hanno avuto successo passando dalle 2 alle 4 ruote o viceversa. Qualche vittoria l'ha ottenuta pure il nostro Orioli, 4 vittorie in moto alla Dakar, che si è aggiudicato nel 93 proprio l'Italian Bahia. E lui è chi è Mauro? Visto che... Hai già detto tante cose, io credo che sia un onore per noi avere qui Stéphane a Pordenone, ma io credo che magari determinati... Intanto c'è una cosa importante da dire, lui è della classe 1965, una classe di ferro, esatto, e perciò lui li fa il 6 di agosto, io l'11 di maggio, e perciò ha vinto 11 Dakar principalmente perché è nato nel 65. Però le domande fattele voi. Certo, io mi sono preparato ovviamente perché non è da tutti avere, insomma, un campione così con un palmarès di tutto rispetto e che rispetto. No? Allora io mi affido anche alla traduttrice. No, perché tra l'altro lui è qui in visita privata per seguire la tua compagna Andrea Meier, impegnata in alcuni test fuori strada. Vuol dire che piace, insomma, a loro Pordenone, il Friuli, che insomma abbiamo un bel territorio da scoprire e da valorizzare, caro Mauro. Ma ovviamente sei tu a solleticare la curiosità di tutti gli appassionati del mondo dei motori. Ricordiamo tra l'altro la partecipazione di Stéphane in auto all'Italian Bahia 2003, quando per un banale guasto hai perso tra l'altro la corsa a pochi chilometri dal traguardo. Poi sei tornato nel 2013 per gareggiare in moto con la Yamaha del team ufficiale francese. Sono passati tanti anni tra un'esperienza e l'altra. Quale giudizio dai sull'Italian Bahia? Alors la Baja italienne, c'est vraiment toujours une course qui est très appréciée de tous les pilotes parce que c'est des conditions particulières. On passe beaucoup de temps dans un lit de rivière. C'est une course qui est sur 2 jours. Comparé au Paris-Dakar, c'est beaucoup plus intense. C'est un sprint et avec toujours une belle ambiance. On est en Italie, il y a toujours une très belle ambiance. Donc à chaque fois je suis venu, il y a 2 ans c'était la dernière fois, j'ai pris beaucoup de plaisir. Allora si tratta di un percorso che diciamo piace a tutti i piloti, tutti apprezzano questa gara proprio perché c'è una varietà diciamo di ambiente e comunque un paesaggio splendido, perché qui in Italia il paesaggio è sempre così bello e si corre sempre sui letti dei fiumi e si tratta di una gara molto veloce ed è contesa in 2 giorni. Ecco, 2 anni fa ti sei messo in gioco su un percorso nuovo che non conoscevi affatto. È accaduto così che il grande campione è stato battuto da un biker locale, Alessandro Ruoso. Mica uno qualsiasi però, visto che Alessandro ha vinto un titolo mondiale Moto Bahia, è il nipote del mio editore, Cavaliere Mario Ruoso, che è un campione italiano e non solo di velocità. Non solo, ma mi tocca ricordare, mi tocca ogni tanto, che Alessandro appunto è il nipote del Cavaliere. Come hai vissuto queste rare sconfitte? Perché poi uno no, è abituato a vincere, poi capita il giorno che cadi, ti resta, è accaduto anche a me, no? di magari sbagliare un'intervista pensando che quell'intervista era insomma un'intervista all'acqua di rose. Tout d'abord, j'ai terminé 2e derrière Alexandro et j'étais très content de terminer 2e, tout simplement parce que la dernière fois que j'ai fait des compétitions professionnellement en moto, c'était en 2001. Donc c'était vraiment un retour à la Baja italienne pour le plaisir, mais plus en tant que pilote professionnel. Donc pour moi, 2e, c'était vraiment très très bien. Et après, avec Alexandro, on a fait encore d'autres courses ensemble et on a vraiment lié de l'amitié. Et j'ai eu beaucoup de respect pour ce pilote, vraiment très gentil. C'est devenu un copain et vraiment m'être bagarré avec lui, ça a été vraiment un grand moment de plaisir. Donc il n'y a eu aucun problème pour moi personnellement de terminer 2e. Au contraire, c'était même très bien parce que ça faisait 13 ans que j'avais arrêté ma carrière professionnelle en moto.
Allora è dal 2001 che non partecipa a un Bahia e di conseguenza per lui arrivare secondo dietro un campione del mondo tale come Alessandro Ruoso è un onore, quindi lui si reputa soddisfatto della sua prestazione e comunque durante gli anni ha avuto la possibilità di correre con Alessandro più volte e di conseguenza ha stretto una forte amicizia, quindi per lui è anche un piacere correre insieme e quindi anche competere, diciamo, vedere un po' chi la vince fra di loro. Ecco, Stefano, uno che conosce poi i vari percorsi di gara, quale giudizio dai a questo percorso, l'Italian Bahia, rispetto ai percorsi che tu hai calcato in tutto il mondo? Oui, alors c'est vrai que j'ai fait des courses partout dans le monde, hein, en Afrique, maintenant le Dakar est en Amérique du Sud, mais cette course est vraiment particulière, comme je disais tout à l'heure, parce que elle est intense. Avant, c'était toujours l'opening race of the season, c'était la première course de la saison, donc c'était toujours beaucoup de monde qui était là pour ouvrir la saison. Et voilà, et surtout une très bonne organisation. Avec notre ami, l'organisation est parfaite, il y a beaucoup de monde, beaucoup de bénévoles qui surveillent la compétition et c'est une organisation très professionnelle. Et ça, c'est un point important, il y a de la sécurité et pour un compétiteur, ce qui est vraiment très très important, c'est d'avoir une course avec beaucoup de sécurité. Queste sono immagini di oggi, insomma, ti ha fatto degli elogi alla grande, insomma, ha parlato di sicurezza eccelsa, ha parlato di organizzazione. Faglielo tradurre così tutti sentono. No, io capisco quello che dice, però preferisco che sia lei a tradurlo. Ecco, no? diciamo, a parte quello che ha già detto il direttore, posso aggiungere che dato che è la prima tappa del mondiale, praticamente ci partecipano tutti, certo. Perché tutti cercano di guadagnare punti almeno in questa prima ed è quindi la gara più contesa in cui c'è più partecipazione, oltre appunto alla professionalità dell'organisation. A giugno torni qui a correre, è possibile rivederti a giugno? Non, pas possible parce que maintenant, depuis l'année dernière, depuis un an, je suis pilote professionnel pour le team Peugeot. Et le team Peugeot n'a pas prévu de venir faire la Baja italienne. Donc peut-être je serai là en tant que spectateur pour suivre Andrea, ma fiancée, mais en tout cas je ne serai pas là en tant que compétiteur. Allora è da un anno che lui appartiene al team ufficiale Peugeot e quindi il team ufficiale Peugeot quest'anno non partecipa al Bahia, di conseguenza non può farlo nemmeno lui, però sarà presente molto probabilmente a seguire la sua fidanzata Andrea Maier che partecipa. Quindi programmi 2015-2016, Stefano? Alors, beaucoup de tests de développement avec la Peugeot 2008 parce que c'est une voiture qui est au début, qui est très jeune, donc on a besoin de faire beaucoup de tests de développement. La semaine dernière, j'étais au Maroc encore pour faire des tests. Et puis après, nous allons faire une course très longue au mois de septembre en Chine. Et tout ça pour préparer le prochain Dakar, tout simplement. Prego, vai. Allora è appena stato in Marocco per testare appunto la macchina che ha bisogno perché è un modello nuovo, quindi di essere provata, e in settembre è prevista appunto una prova in Cina addirittura. In Cina. Dakar in auto o moto? O moto? I'm too old now. Non, non, sûr. Non, le dernier Dakar que j'ai fait en moto, c'était en 1998. Donc il y a 17 ans. Et depuis, j'ai toujours fait le Dakar en voiture. Donc voilà, les 2 prochaines années, je suis en contrat avec Peugeot. Et donc les 2 prochains Dakar, je les ferai avec Peugeot, en voiture. Risale al 98 la sua ultima partecipazione in moto e di conseguenza adesso che è team Peugeot le prossime 2 edizioni della Dakar sicuramente le correrà con la macchina. C'è un tuo erede? Un erede di Peter? Di Peter Hansel? C'è un erede? C'est pas facile à dire. Hein. En France, on a beaucoup de très très bons pilotes d'enduro, de la compétition d'enduro. Ils sont beaucoup de champions du monde. Mais maintenant, pour le Dakar, on a eu un très bon pilote qui s'appelait Cyril Després, mais il a arrêté aussi. Et aujourd'hui, on n'a plus de Français capables de gagner le Dakar. Allora, in Francia ci sono moltissimi campioni, diciamo, in grado, però nella specialità enduro. Quindi per quanto riguarda questo tipo di gara non può dirlo, comunque nella Dakar ci sono tantissimi francesi in grado di diventare dei nomi. Merci beaucoup, una cosa incredibile, perché e poi mi veniva un po' da sorridere perché c'è il mio genero, che lui è francese, Doc, che c'è quell'intercalare, no? Quell'intercalare incredibile che insomma mi riporta a Marsiglia, quando c'è
il tifo, insomma, all'OM, dice Ale OM, io dico Ale a Pietrangel, prego. Io ho in mente una cosa, ecco. Facciamo una tabellata a Stefano. Sicuramente sarà a Pordenone per Italian Bahia per accompagnare Andrea, ma mi è venuto in mente una cosa che lui potrà fare. Gigi, penso che mi servirà il microfono. Io sono a tua disposizione. Ti dirò. Grazie anche a te, grazie anche a Mauro Tavella, è sempre un piacere ospitare